Non ne ho mai aperto uno, non so nemmeno come si aprono Ho aperto, ho cliccato aperto forziere Non so cosa cavolo siano Wow, parte 2, eeeh, ma allora, beh, Bastion, Bastion, bellissimo Eeeh, addirittura due comuni Che non uso Credo proprio che non sono bravo a questo gioco, non ho c***o Ma mai nella vita Eeeh, addirittura, ma perché ho solo Bastion? Cos'è un'anteprima? Che coccoloso E' bellissima E' bellissima Aspetta che ti metto Sì, come ti, come ti abilito Eeeh, eeeh, perché Eeeh Ma, oh, io, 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 non è possibile Una me ne serve, uno io uso Non è che puoi darmi tutti gli eroi Ma, manco uno che mi serve Oh, però uso Rodog Adoro Rodog, è uguale a me E' l'ultimo, è l'ultimo, l'ultimo sulle mani, sulle mani, sulle mani, sulle mani, sulle mani Oh, ma uno ce ne fosse chiuso Ce ne fosse uno Io pigro? No, non sto mettendo Audi da YouTube perché sono pigro No, chi? Io? Mi hanno fottuto Anzo Puttani Come fai se è critico questo genio? Come ha fatto? Ma che cazzo? Ma, ma si è fatto esplodere? Ma che cazzo? Ma What? Ma ti sei impegnato per esserlo? Dai, tu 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 Dai, vieni qui, fermo, fermati, ferma Ma, Gesù Cristo, se sei stupido però, eh Raga, non morite però, per favore Cioè, nel senso, aspettatemi mezzo secondo Poi potete anche morire Eh, allora, raga Siete, siete dei tank Siete mezzo ai tank Come fate a morire solo? No, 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 raga Mi date un help Oh, un help, vi chiedo È mica tanto Ho fatto fuori Junkrat Totalmente a caso Guardate che bell'arma Hai distrutto l'arma Eh, potresti stare tipo Fermo mezzo secondo Madonna Genji Madonna Genji È una Ehm, non è la, lo so, ulti, vero Andiamo, raga Andiamo Su, venite Venite, raga Però dovete venire Raga, perché non siete venuti? Raga, che problemi vi affliggono? Raga, non posso attaccare io Sono un supporto Non sono Ti sto dando da, ti sto dando da vivere, amico Chi è che è questo morto, idiota? Vabbè, conquistiamo Faccio l'hilla a quello che non illa No, no, no Genji, no Uji, no Tu qua, no Tua madre Vabbè, però Raga, raga Una cosa dovete fare, ok? Una Proteggermi Per favore Perché partono canzoni? Ah, è vero che sono pigro E non la metto in editing Ciao, amico Ciao, amico Ciao, amico Ciao, amico Ciao, amico Ciao, amico No, tua madre Non best Perché tutti quando faccio i video Mi mandano messaggi Ma, Gesù Santo Non best Ti picchio Ok, ok Ciao Stiamo in corso Ok, da qua in poi devo ricordarmi di ditare Raga, perché state facendo attaccare un healer? Non ha senso Perché questo muore? Ma dammi un'info Che bisogno di help No Ah, ah Trascendente Ragazzi Raga, te lo trascendete Cioè, nel senso L'unica cosa che dovete fare è trascendere E non fate Boh, raga Ma trascendete un pochettino Minchia, raga Scusate Mi ha piccato Fara Perché non è che mi date tipo Boh, non so Una mano Cioè, lo so che è un po' difficile Però So che pensate che l'healer Deba piccare tutti Ma non è così, ragazzi Che si gioca a questo gioco Ok Grazie Non morire Vabbè, è andato È andato a morire Cioè, ma Ma curati mezzo secondo No Ma Fermati, fermati Qui, torna giù Ok Ma porca di quella put Raga Vabbè, a caso Sto piccando, picco Com'è che non è morto Com'è che l'ha ucciso l'altro Scusami Raga, dovremmo piccare Il load Grazie, ragazzi Voi siete Sì che siete utili Voi siete utili Senza di me Noi saremo ancora al primo punto Il ciclo comincia nuovamente Lolli Il ciclo comincia nuovamente Raga Cavolo Peccato per le ragazze Sa da ragazze Oh, c'è un critico C'è un critico Perché è morto Perché non piccano Perché piccano Quando sono critici Quando abbiamo un healer In squadra che sta Ilare per una volta Nella sua vita Vabbè, raga, però Ma Coscos L'ho ucciso Loll Raga Lo so che avete bisogno di help Però siete tutti che hanno bisogno di help Non posso avere Raga, trascendenza E andate a picchiarvi Picchialo Amico, picchialo Sei Ma Gesù Ma sei davvero Ma davvero Eh, sì Il ciclo sta per giungere la definizione Se non ci fossero Di gli occhi a piccarlo Eh, raga Una pioggia di giustizia Sua madre Muovono tutti Cioè, raga Siete voi i difensori Io non so Io sono healer Sto illando Ma voi dovete uccidere Cioè, nel senso Se non uccidete voi Io non posso ucciderli Randomico Ok Ok Sì Sì Sì, raga Bravissimi Così si fa Così si gioca a caso Bravi, bravissimi Minchia, raga Dovete ringraziarmi Ho fatto Ho fatto 13 pic 13 pic E ho Gegnata Cioè, raga Nel senso